Il mio Salento è terra nomade, una terra che si muove per vocazione, per tradizione. Da una terra da sempre promessa ed espropriata da sé, a sé stessa. Da questo altrove non ti puoi illudere di evadere. Non si può abbandonare una patria che consiste appunto in questa sua irrinunciabile eternità di trapianto. Io mi sento un olivo sradicato che cammina. Sono come un bambino. Io non ho coscienza. Sono fuori dalla coscienza. Io mi sento un olivo sradicato che cammina. Carmelo Bene